Nuovi problemi! Ti fanno morire! Azzibolo! Azzibolo! Ciao! Pane, mandarino, media! Questa è la guerra! Ricordati i denti! Ci credi? No! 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 1, 2, 3 Il compleanno Freddo Salam Bishallah Bishallah Direzione Marrakesh Ritmi acce Ritmi acce Ritmi acce Ritmi acce Ritmi acce Sta troppo bello Per un attimo Sottolineo Siamo a corto di pienzo Grazie